Nonostante l'aumento dei contagi, le difficoltà appaiono superate a tal punto che si valuta al pari di altri stati europei di abbandonare le mascherine anche al chiuso, anche se rimarranno, soprattutto in alcuni uffici o anche per i bus. E dall'altra parte c'è la difficoltà o meno, è una sensazione a far capire agli anziani, agli over 80, l'importanza di sottoporsi a questa quarta dose. Sono iniziate le prenotazioni, cerchiamo anche un po' di capire la situazione con il dottor Carlo Tascini, direttore di infettivologia dell'azienda sanitaria udinese Friuli Centrale. Grazie innanzitutto per averci qui ospitati in quella che era un reparto, diciamo, veramente possiamo considerare una zona rossa fino a qualche tempo fa. Sì, grazie a voi che siete venuti. Diciamo che la situazione attuale non è più la situazione dell'anno scorso, in cui avevamo persone anche con pochissimi fattori di rischio che sviluppavano delle polmoniti purtroppo anche gravi. Sopra i 50-60 anni abbiamo avuto purtroppo numerosi casi molto gravi. Adesso abbiamo dei pazienti positivi che arrivano in ospedale o sono in ospedale per altri motivi e che poi per motivi di isolamento vengono trasferiti nel reparto di malattie infettive, ma le polmoniti da Covid che abbiamo sono meno del 10%, quindi noi abbiamo 19 posti letto in isolamento per il Covid, abbiamo 1 o 2 pazienti con le polmoniti. Tutto il resto sono malati o chirurgici o malati traumi, fratture, malati internistici che si scoprono Covid positivi e quindi vengono isolati qui, ma non hanno la polmonite da Covid. Uno studio ha evidenziato che si sono evitate 4.000 morti grazie ai vaccini, ma qual è stato il momento peggiore, dottor Tascini, in questi 2 anni? Ma guardi, i momenti peggiori sono stati la seconda e la terza ondata, appunto che la seconda è avvenuta quasi completamente senza la possibilità di vaccinarci, perché almeno nel nostro paese in Friuli è iniziata dal 28 dicembre 2020 la vaccinazione, e le varianti che hanno dato queste ondate erano varianti che probabilmente erano anche più virulente della prima, e quindi abbiamo avuto molti casi molto gravi. Adesso la situazione è completamente cambiata, cioè le vaccinazioni non hanno bloccato i contagi, ma hanno bloccato i casi gravi, e quindi i casi di polmoniti che abbiamo adesso sono pazienti non vaccinati o pazienti veramente molto fragili, come i grandi anziani o pazienti che purtroppo hanno altre patologie che già sono gravi, come le malattie ematologiche, oncologiche, o sono immunodepressi per malattie reumatologiche, ad esempio, o per trapianto d'organo. Cosa sarebbe accaduto senza il vaccino negli ospedali? Ma guardi, la situazione è stata drammatica, l'abbiamo vissuta tutti dentro all'ospedale, perché non solo chi seguiva il Covid, ma anche negli altri reparti abbiamo dovuto chiudere molti altri reparti, e altri pazienti hanno avuto purtroppo il loro percorso sanitario medico a volte bloccato dal fatto che l'ospedale era in crisi per i numerosi casi di Covid. Quindi lo scenario sarebbe stato sicuramente molto drammatico. Io voglio ricordare che i vettori che sono stati utilizzati per i vaccini per il Covid erano sviluppati contro le malattie neoplastiche, contro i tumori. Poi erano pronti, e quindi hanno tolto il gene dell'antigene del tumore e hanno messo quello del virus. Se fossero stati commercializzati per il tumore probabilmente sarebbero stati accettati anche meglio. Io capisco che ci possono essere delle perplessità nei confronti delle novità, ma abbiamo vaccinato milioni e milioni di persone. Il vaccino può avere degli eventi avversi, ma il virus ne ha molti di più. Adesso si assiste comunque a un aumento dei contagi. È più contagiosa questa variante Omicron e tutte le sue sottovarianti? Ma sicuramente è molto contagiosa, però se devo essere onesto, a noi sembra meno virulento. Adesso non so perché, forse abbiamo molti vaccinati, anche questo è vero, però non vediamo più quei casi gravi che avevamo l'anno scorso o nel 2020. Il fatto, allora, come già mi ha spiegato prima, che le terapie intensive fino a qualche settimana fa, 2 settimane fa, erano 0,
una cosa incredibile magari a pensarci che in questi 2 anni, già nel periodo di aprile, e ora con 8 persone non ci deve far preoccupare comunque. Ma no, ripeto, in terapia intensiva per Covid abbiamo pochissimi pazienti, spesso abbiamo pazienti che hanno necessità della terapia intensiva e che risultano Covid positivi. Sono lì con il Covid, non per il Covid, la maggior parte, come nei reparti ordinari. Adesso si sta discutendo sul fatto di archiviare, mettere nel cassetto, insomma, questa mascherina che noi stiamo utilizzando anche al chiuso. Ho annunciato così anche all'inizio della puntata. Giusto o sbagliato? Serviranno raccomandazioni in più? Basteranno le raccomandazioni nel caso in cui si metterà nel cassetto questa mascherina? Ma adesso vedremo quali saranno le decisioni. Sicuramente la mascherina è servita, come anche le pratiche di distanziamento e le pratiche di utilizzo del gel alcolico, eccetera, ad abbattere sia il Covid in certe situazioni, ma anche altre infezioni, perché noi non abbiamo visto in questi 2 anni, fortunatamente, casi di influenza. Io mi ricordo in passato, quando viaggiavo, guardavo un po' con stupore magari i cittadini orientali che giravano con la mascherina. Adesso a volte mi sento di metterla negli ambienti tipo l'aeroporto, eccetera. Quindi è una buona pratica che poi va anche utilizzata in base ai rischi epidemiologici, direi. Però ecco, in certe situazioni probabilmente è anche giusto utilizzarla, no? Poi nella vita quotidiana sicuramente verrà tolta in molte situazioni, però ricordiamoci di quello che è stato negli ultimi 2 anni la diffusione di alcune infezioni che normalmente nei periodi invernali erano molto frequenti. La guerra in questo momento che sta prendendo piede ovviamente nelle informazioni e nella paura della gente ha cancellato secondo lei un po' questo terrore della pandemia, l'ha messa un po' troppo da parte, facendo dimenticare un po' alla gente che alla fine non tutto è finito. Ma guardi, questa è una domanda difficile da rispondere. Io le dico che la pressione mediatica a volte è stata anche eccessiva sulla pandemia, se devo essere sincero, no? Quindi c'è necessità di una giusta informazione, ecco, una informazione equilibrata che sia scientifica, basata sui dati scientifici. Devo dire che le nostre istituzioni sono state anche molto serie su questo, no? Ad esempio anche il conto dei decessi, no? Siamo stati molto rigorosi e probabilmente abbiamo contato anche molti più decessi di quelli reali rispetto ad altri paesi, però questo è segno di una serietà del nostro paese, secondo me. Poi una certa informazione che sia pacata e equilibrata è necessaria. Le ho chiesto sulle mascherine al chiuso prima, anche il Green Pass sarebbe da archiviare secondo lei. So che non è un politico, quindi non spetta a lei questo tipo di decisione, però è sempre stato un deterrente questo, immaginiamo, insomma, per arrivare a meno contagi. Ma guardi, io devo dire che l'ho interpretato come un tentativo di diffondere in modo semi-coercitivo il vaccino. Allora, se questo è stato lo strumento, è stato uno strumento efficace dal mio punto di vista, però ripeto, il mio punto di vista è un punto di vista, se vuole, stroboscopico, che deriva dal fatto che il mio punto di osservazione è differente da quello del cittadino comune, e se lo chiede a me è stato utile, assolutamente. Lei ha avuto modo di parlare con qualche dopo non vaccinato, qualcuno che dopo è stato dimesso, qualcuno che si è pentito, qualcuno che non era convinto e dopo si è vaccinato? Ma sì, guardi, noi abbiamo avuto molti anche infettati che hanno cambiato idea, altri no. Ma io rispetto le convinzioni di tutti. Ripeto, noi cerchiamo di convincerli perché, secondo il nostro punto di vista, è uno strumento protettivo. Forse è sbagliato anche l'informazione verticale dall'alto che è stata data, no? E bisognava essere forse anche più orizzontali nell'informazione
Però ecco, per fare questo ci vuole tempo e bisogna averne a disposizione. Noi purtroppo abbiamo avuto troppi malati e questo tempo non l'abbiamo avuto, però è giusto discutere con le persone che esprimono dei dubbi e se possibile convincerli, però ecco, in una normale dialettica che c'è tra chi studia l'argomento e chi vuole informazione. Tra poco le chiederò anche sulla questione della quarta dose, se toccherà convincere la gente anche a fare quarta, quinta dose, quello che ci toccherà appunto. Prima della pubblicità volevo chiedere se dobbiamo esserci abituati all'idea di essere contagiati tutti quanti. Perché tanti dicono, tanto la prenderemo. Questo è un po' nel settore comune. Adesso faccio l'informazione orizzontale di quello che arriva dalla gente. Sì, guardi, la diffusibilità di questa variante è una diffusibilità enorme, no? Quindi questo potrebbe succedere. Però ricordiamoci che di far diffondere un virus che ha saltato la specie da poco non è una buona cosa. Quindi se è possibile è meglio evitarlo il contagio. Però ci rendiamo conto che il virus sembra meno virulento e che la maggior parte di coloro che sono vaccinati hanno delle forme lievi. Da qui da prenderla volontariamente c'è della strada, insomma, quindi io lo eviterei se possibile. Andiamo in pubblicità, ci ricolleghiamo tra pochi minuti con il dottor Tascini. Di nuovo collegati con Screenshot, ci troviamo direttamente nello studio del dottor Tascini, direttore di infettivologia dell'azienda sanitaria Udinese Friuli Centrale, per parlare di Covid, di questi 2 anni. Abbiamo tratto un bilancio. Allora le chiederei anche questo, adesso si parla di long Covid, esiste, non esiste? Cioè ci sono delle ripercussioni per i malati di Covid che magari risentono nel tempo? Cerchiamo un po' anche di far capire, insomma, alle persone che cosa si intende per questo long Covid di cui tanto si parla. Ma guardi, il long Covid esiste, noi stiamo seguendo da circa 2 anni gli infetti della prima ondata e su questi abbiamo trovato numerosi pazienti che hanno dei sintomi. È vero che molti sintomi sono riferiti, come la stanchezza, però qualcuno ha sintomi polmonari, qualcuno ha sintomi reumatologici, la lombalgia, eccetera. La prima cosa che abbiamo visto è che più uno ha avuto una forma grave e più probabile è il long Covid. Però ci sono long Covid anche in pazienti che hanno avuto una forma iniziale lieve e poi hanno sviluppato il long Covid. Poi la cosa interessante è che dopo la vaccinazione abbiamo visto che chi si è vaccinato non ha peggiorato i sintomi del long Covid, perché tanti pazienti dicono ma se io sto male così dopo l'infezione magari se mi vaccino i sintomi potrebbero peggiorare. Ecco, questo non è successo. Ed anzi, chi ha sviluppato anticorpi per l'infezione naturale, più sono alti e più il long Covid è probabile. E invece chi ha sviluppato anche un titolo anticorpale alto per il vaccino non ha peggiorato questa sintomatologia. Ora stiamo cercando di studiare tra coloro che esprimono la stanchezza se effettivamente ci sono dei problemi organici insieme ai nostri fisiologi e stiamo anche con i colleghi della psichiatria cercando di capire tutti questi sintomi di disattenzione, testa vuota, eccetera, se sono sintomi legati alla sfera psichiatrica o meno. Quindi questo esiste, no? L'esempio che faccio sempre è che l'influenza spagnola ha portato negli anni, che è del 1919-20, ha portato negli anni 60 casi di Parkinson. Quindi, non è bene avere virus che vengono da altre specie, perché gli effetti a lungo termine non si possono sempre ipotizzare. Avete ipotizzato magari la percentuale delle persone che sono colpite da questo long Covid? Ma noi siamo, ripeto, però molti sono sintomi soggettivi, non obiettivabili, le percentuali vanno dal 10 al 20%, però ecco, magari sono sovrastimati proprio per le caratteristiche dei sintomi che le dicevo. Senta, volevo chiedere sulla questione delle dosi adesso. Quanto, dal suo punto di vista ovviamente da medico, da dottore, quanto dura l'efficacia della terza dose e se dovremmo abituarci a una quarta dose autunnale di cui tanto si parla? Ma io spero che adesso noi si vada incontro a una riduzione dei contagi, quindi probabilmente la quarta dose
è necessaria nei malati più fragili, probabilmente la maggior parte delle persone la potrà posticipare al prossimo autunno. Sicuramente con questi vaccini noi sappiamo che dura dai 4 ai 6 mesi l'immunità, anche se è vero che parliamo di quella umorale, quella cellulare probabilmente dura anche di più. Però l'ipotesi è di aggiornare i vaccini sulle varianti circolanti, come facciamo per l'influenza ogni anno, e probabilmente di fare una dose di richiamo ogni anno, che duri per i mesi invernali dove si presume che ci sia un aumento dei casi e quindi della diffusione. Andrà di pari passo tra dose antinfluenzale e dosi Sì, no Covid, insomma, anti-Covid. ci sono delle ipotesi già di averli insieme i vaccini, no? Probabilmente con una singola siringa tutti e due, intorno a settembre, ottobre, novembre, insomma. Senta, c'è state le prime prenotazioni, no? Per quanto riguarda gli ultra ottantenni, neanche per le persone molto fragili. Si è parlato di un flop almeno delle prime prenotazioni. Lei è d'accordo con questo flop oppure è solo un inizio? La gente non percepisce ancora perché proprio per quello le preoccupazioni sono altre in questo momento, perché si va verso la stagione estiva, sono una serie di concause, insomma, che magari non riesce a far percepire alla gente quanto sia importante fare la quarta. Ma io penso che perché si va incontro alla stagione estiva e si spera che come negli anni passati ci sia una riduzione dei casi, no? Però ecco, la quarta dose nei malati molto fragili può essere indicata. Se effettivamente c'è una drastica riduzione dei casi, farla a ottobre può essere ragionevole. Quindi, però era giusto farlo per le persone fragili. Assolutamente Cioè, sì. giusto se dovesse lanciare un appello in questo momento a persone fragili o agli ultra ottantenni. Noi nei pazienti fragili stiamo vaccinando, no? Anche quelli che abbiamo noi come immunodepressi, eccetera, stiamo organizzando per vaccinarli. Però volevo dire, una persona abbastanza in salute, eccetera, se aspetta ottobre con un rapido, se ci fosse un rapido calo dei casi, mi sentirei di non biasimarla per non aver fatto la quarta dose. Senta, lei giustamente mi ha parlato prima che bisogna stare attenti a come si informava e come si informa sul Covid. Probabilmente c'è stata qualche colpa da parte di molte persone, insomma, ecco, magari di tante categorie insieme. Le faccio una domanda, anche prendendo spunto da questa immagine di questo virus, insomma, pensa se andava male, ma di proprio questo virus, di lui proprio, che idea si è fatto di questa origine del Covid? Tanti si sono posti questo interrogativo, no? Sentirlo da un dottore magari è molto diverso che parlare e sentire al bar. Ma guardi, è possibile che cioè i virus possono essere manipolati, questo è sicuro. Se poi questo coronavirus viene da una manipolazione nel laboratorio o meno, io non glielo so dire, ovviamente. Quello che possiamo dire è che in alcune grotte del sud della Cina, dove vivono i pipistrelli, ci sono virus molto molto simili a questo coronavirus, quindi anche la natura l'avrebbe potuto produrre perché le mutazioni per arrivare a questo sono poche. È possibile che questo virus sia stato anche isolato a Wuhan nel laboratorio del coronavirus e da lì sia sfuggito, oppure naturalmente ha fatto un salto da, qualcuno pensa al pangolino, non è chiaro tra il pipistrello e l'uomo qual è l'animale, ma sembra essere iniziato tutto dal mercato degli animali selvatici di Wuhan. Però, ecco, ripeto, le tecnologie ci sono per modificare questi virus, no? Che poi questo sia successo o meno non lo so dire. Qualche dubbio sulla chiarezza dei percorsi che ci sono stati nella fine del 2019 nella città di Wuhan è stato posto, no? Anche in varie trasmissioni televisive, in varie inchieste giornalistiche. Però, ripeto, virus molto simili si trovano in natura. Le fa specie rivedere magari qualche immagine di lockdown adesso nell'estremo oriente, tipo a Shanghai, che magari qualcuno può pensare si fa un passo indietro, ma proprio lì dove magari dovevano essere più rigidi. Ma mi fa specie perché il virus che vediamo noi adesso è un virus abbastanza meno virulento del passato. Allora, o non hanno fatto una campagna vaccinale adeguata,
perché noi nella nostra situazione con la vaccinazione mi sentirei di essere più ottimista al momento. Ripeto, se dovessero... Possiamo dire che per una volta siamo stati bravi? Ma io direi di sì, insomma, su questo, no? Sulla vaccinazione. Abbiamo dei tassi di vaccinazione alti, abbiamo una popolazione che ha cercato di essere ligia alle direttive che ci sono stati dati dall'Istituto Superiore di Sanità, insomma, dal Ministero, dalle regioni. Lei ha tirato fuori prima la questione dell'informazione, adesso chiudo così questa puntata, ma anche perché mi è rimasta un po' impresso, diciamo, no? Giustamente come parola, anche da chi deve fare informazione e comunicazione, ma tante posizioni contrarie anche tra voi virologi. Qualche virologo magari che è salito agli onori della cronaca nelle TV nazionali può aver creato queste posizioni magari contrarie, questi battibecchi che magari ci sono stati, anche un po' di confusione nella gente. C'è un po' di mea culpa, dico, da parte della posizione, da parte della medica? Ma guardi, io conosco molti dei miei colleghi delle malattie infettive, noi siamo medici clinici, seguiamo le persone, quindi abbiamo ognuno nella scienza ha il suo punto di vista, no? È normale non essere d'accordo dal punto di vista scientifico. Poi se questo viene accentuato in un dibattito ma insomma il dibattito fa parte della scienza, quindi questo poi a volte è stato un po' eccessivo lo scontro che si è visto, ma insomma è normale in una situazione così. Ripeto, comunque l'informazione sul Covid è stata a volte portata un po' troppo all'esasperazione, questo è sotto gli occhi di tutti, ma bisogna riportarle a una informazione razionale e scientifica, direi. A 2 anni di distanza possiamo dire, almeno per quanto riguarda la pandemia, tolto tutto, al netto di tutto il resto, andrà tutto bene? Ma cioè io non vorrei fare previsioni. Si ricorda tutti gli striscioni quando comparivano arcobaleno. Le previsioni perché il Covid le smentisce, no? Direi che la situazione attuale è favorevole. Abbiamo gli strumenti per individuare le varianti. Abbiamo il vaccino e abbiamo numerosi farmaci, perché noi adesso abbiamo a disposizione 2 farmaci antivirali e i monoclonali, che noi stiamo, diciamo, come regione Friuli Venezia Giulia, i monoclonali l'abbiamo terminati molto prima di altre regioni, quindi abbiamo fatti a tanti pazienti. Li dobbiamo fare nei primi 5-7 giorni a coloro che hanno i fattori di rischio, quindi noi possiamo trattare adesso tante persone che prima non potevano essere trattate e possono essere trattati anche sul territorio. Quindi io direi che il messaggio è di speranza, è un messaggio positivo e ottimista. Grazie dottor Tascini, grazie a voi telespettatori per averci seguito. Screenshot torna la prossima settimana come sempre da mercoledì. Grazie, arrivederci.